l'esperienza che ho vissuto lì è più che inferno, perché non che umani lì, loro non hanno cuore, perché quando tu hai cuore tu non puoi fare qualcosa a una persona che è come te. Sì. Io mi chiamo Sekou Kumara, ho 18 anni, sono nato in Guinea, Makenta è la mia città, è la mia città. Quando io ero piccolo, io ero stato con la mia famiglia, la mia mamma, papà, anche sorella. In questo momento adesso lei è con la mia mamma in Ghana. Dopo la morte di mio padre, io sono andato a Conakry, nella casa di mio zio, per studiare. Lui stava facendo un'investigazione che il governo non piaceva questo lavoro, quello che lui faceva, è perché i militari sono andati per prenderli. Ancora anche io che vivevo con lui, è perché sono uscito per lasciare Guinea. La situazione politica in Guinea è troppo pericolosa. Esempio, io non ho il diritto di, esempio, io sono uno studente, io non ho il diritto di pubblicare qualcosa che il governo non vuole, perché quando io fai questo loro puoi mi cercare per mi prendere. Il mio viaggio era più pericoloso perché il deserto in Libia, a mare, tutti era pericoloso, perché quando sono arrivato in deserto tante persone hanno morto lì a causa dell'acqua, manca dell'acqua, alcune persone poi morto lì o hanno morto lì. Anche in Libia, nella prigione, quando voi metti nella prigione a causa di tortura e di colpire, tante persone ancora morte lì. In mare ancora, soprattutto in mare, quando la barca rompe, anche lì tante persone morte lì ancora. Ho fatto 8 mesi in questa prigione. In questa prigione si chiama Ali Ghetto. È in Saba, una città in Libia, si chiama Saba. Questa prigione è lì, ma è una prigione troppo pericolosa. Non è per i militari, ma per i genti che hanno armi, che fanno quello che loro vogliono.
ma loro mi hanno messo in questa prigione tutte le mattine. Loro mi mettono elettricità lì, la mano lì. Uno libiano si chiama Amma, è venuto a mi comprare in prigione per mi portare nella sua giardino per lavorare con lui. Ho fatto 3 mesi con lui, 3 mesi. Tutti i giorni ho lavorato nella sua giardino. Ma qui è un po' meglio perché quando ero in prigione tu non mangi. Tutti i giorni loro hanno dato un piccolo pane per 2 persone. Ma quando sono andato, questo signore mi ha pagato, mi ha comprato, sono andato con lui in giardino, ma mattina lui mi ha dato un pane e anche la sera lui mi ha dato un pane. E così ho fatto 3 mesi lì. Quando io penso in questa situazione, in questo momento, voglio piangere, sì, perché è un'esperienza brutta. Io sono in centro d'accoglienza che si chiama Casa Freedom a Priolo Gargalo. E sono lì 1 anno e 8 mesi. Vivere in centro è difficile. Perché tu non lavori, tu non fai tutto quello che tu vuoi, tu non mangi come tu vuoi, perché voi siete tanti, tu devi accettare quello che gli operatori volevano. È questa la vita di centro. Io mi sveglio alle 3:30 della notte. Io prendo la bicicletta per venire a Siracusa, di Priolo a Siracusa. Sulla bicicletta poi posso fare 8 km tutte le mattine. Andiamo al mercato per aiutare, noi aiutiamo loro per sistemare le cose nelle sue macchine. Questo è un momento per noi per imparare quello che noi non impariamo a scuola, per conoscere come gli italiani vivono e per un po' essere con loro, per imparare come vivono, come noi possiamo essere come loro, perché noi dobbiamo cercare a essere come loro, ma noi non dobbiamo rimanere solo in centro, così noi non dobbiamo rimanere solo in centro senza frequentare le persone che sono lì. Io sto preparando il mio futuro perché io voglio imparare quello che io voglio fare nel mio futuro. Io voglio imparare una professione per fare il mio futuro, perché il mio futuro può essere buono. Ma io non voglio, perché io sono dentro questa situazione oggi. Io faccio così
tutti i giorni sono sedere a casa, domani o dopodomani io mi trovo nella strada. Io non voglio questo, io voglio fare qualcosa, imparare qualcosa dopo lì, perché per fare questo professione è il mio futuro, perché il mio futuro può essere buono. Io voglio divenire qualcuno, ma per divenire qualcuno che tu vuoi, tu devi accettare tante cose. Quindi io sono lì in questo momento per vivere la situazione di questo momento, per avere quello che io voglio. Per me, quando qualcuno ti dice io non voglio di te, tu devi essere più buono per provare a questa persona, a lui che tu vale bene, che tu è più buono che quello che lui pensa. Sì. Perché lui pensa che noi siamo tutti brutti, che noi non vale niente, noi siamo lì per bere, fare casino, fare quello. E non è tutte persone così. Non è tutte persone così. Altri sono lì per fare cose non conosco, ma per me io sono lì. Quando io sono arrivato lì, il mio obiettivo è di studiare. Io voglio studiare, ancora studiare. Sì.